Musica Oh, questo è proprio buonissimo Penso che sia il mio terzo quarto bicchiere Mamma, me ne fai ancora uno, per favore, per favore Julian, eh, basta Hai bevuto abbastanza Però vabbè, bere tanto non fa male Sì, esatto, mamma Bene, bene, ok, però davvero l'ultima tazza Ok E poi? A letto, ok? Sì, ok, mamma No, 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 ancora bere proprio piano, piano Perché voglio andare a letto un po' più tardi, quindi molto piano Julian, dai, a letto? Sì, ok, ok Gli altri stanno già dormendo E non dimenticare di andare in bagno e lavare i denti Sì Oh, mamma, dai, non sono più un bebè Insomma, tutte le sera la stessa storia Dai, lo so, eh Fare la pipì, fare la pipì Julian, ma cosa stai facendo? Cosa? Oh, mamma, non spaventarmi Stavo dormendo Avevo fatto un sogno così bello, così Sì, ora è finito Devo solo lavare ancora i denti e poi vado come permesso a letto Julian si è addormentata davvero in bagno Oh, è davvero stanco morto Oh, perché devo andare di nuovo in bagno Anche mentre sto lavando i denti Oh, ho bevuto davvero troppo Oh, vado ancora un attimo Non che devo alzarmi poi stanotte Poi magari la faccio addosso Oh, certo Potevo chiedere a papà se Se mi fa un bagno in camera Così non si lamentano anche gli altri Perché sono sempre in bagno Vabbè, mamma, ho fatto tutto Posso andare a letto? Oh, ho dormito così bene Era così caldo Sì, sto proprio bene Eh, perché qua c'è tutto così bagnato E mi era aperta la finestra Ha piovuto dentro Oh, oh No, no, no Non è possibile Cosa? Oh, no Oh, no No Ho davvero fatto la pipì a letto? Oh, no Oh, no, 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 no Questo non deve scoprirlo nessuno Non deve saperlo nessuno Oh, io non faccio mica la pipì a letto Oh, in verità sì Oh, accidenti Devo fare sparire tutto Pulire tutto Non deve ne accorgersi Non deve avere nessuno E Julian, dove stai andando con la tua coperta? Eh, bella domanda Eh, volevo solamente scivolare giù per le scale Sì, cosa davvero divertente Ah, cosa? Anch'io la voglio fare Sì, che bello davvero Anch'io No, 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 no Togli le mani dal mio coperto No, no, no Via, le mani Oh, Julian, non è giusto Perché? Sempre vuoi fare tutte le cose da solo Eh, ma cosa stai dicendo Divertendo A scivolare giù Ah, no, no, no Ma credemmi, non è fatto per te Non ho meglio di no Oh Quasi, quasi Ma perché vuole sempre fare tutte le cose che faccio io questa ragazzina? Oh, veramente Oh Quasi mi scopriva Bene, ok Dentro la macchina qui Lavatrice Ah, ma come funziona? Mamma Può farlo anche lei Quindi, insomma, sì Basta che schiaccio un paio di tasti E poi funzionerà bene No, no, no Penso che dovrei fare una doccia Perché se no Non mi toglierò mai questo odore di dosso Julian, ma cosa stai facendo? Stai facendo la lavatrice? Mamma, sei già sveglia? Sì, sì Volevo solamente aiutarti un pochino Fai sempre le cose tutta da sola E allora ciò Ehi, sì, dai Aitiamo un po' la mamma Bisogna un po' di aiuto Ecco Julian Questo è molto positivo Ma Ma questa coperta non passa dentro Perché da quando lavi letto e cosa da sola Oh, mamma Mamma, perché no? E Sembra anche tutta bagnata questa coperta Cosa? No, no Sì, sì Ma non hai sentito? Insomma Questo Questo temporale Ecco La mia finestra era aperta E quindi si è bagnato Ecco Sì È stata la pioggia Quindi Insomma La coperta non riesce ad entrare qui dentro Dobbiamo lavarla da qualche altra parte Ma comunque basta che la facciamo asciugare o no? Ma Ma cos'è questo odore? Mamma, mamma Non l'hai mica letto? Non guardi mai le notizie? Hanno detto che Non so La pioggia puzzava così tanto Puzzava, sì Ecco Quindi è per quello che puzza anche la mia coperta Dai Dammi Dammi a me Questa cosa puzzolenta Eh Sì, sì Hanno detto che anche le mamme Non dovrebbero andare in una pioggia Che ne so Eh, Julian Ma cosa stai dicendo? Oh Cosa? Non può essere semplicemente dire che hai fatto la pipi a letto? Ah, mamma Shhh Non è vero Non devono saperlo Mamma, mamma Non volevo Mi dispiace tantissimo Mamma, mamma Sarà il nostro piccolo segreto E poi non deve essere imbarazzante Può succedere Dai Lo lavo Non ti preoccupare Ok? Ok? Tranquillo Eh, Julian Penso che comunque dovremmo lavare anche te Mamma Mamma Non lo stai scherzando, eh Non puoi buttarmi nella lavatrice No, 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 no Chiamo la polizia Oh, non intendevo Quello